ciao ragazzi ciao ragazzi benvenuti in questo nuovo video oggi andremo ancora a pesca di storioni in un altro lago andremo ai quattro laghi di trecate con il buon ciso che è in forma fresco di una bella festa di ieri sera e quindi sarà ancora più divertente pescare gli storioni speriamo che ne riprenda ne uno e adesso vediamo un nuovo lago ciao ciao ragazzi eccoci arrivati pronti per una nuova avventura eccoci arrivati al lago di trecate ci prepariamo per la pesca dello storione e vediamo un po come va iniziamo iniziamo il cuore del cielo adesso è bello della mattina ma l'alba ha meno vento di caldo di buon è bello della mattina ma l'alba è bello della drittica pazza iniziamo e When everyone is gone Cause you say it's what I fucked up with you Take a bite of me, bite of me Give your best to me, best to me I just wanna be, wanna be Something in your mind Take a bite of me, bite of me Give your best to me And the first one is here Come on Stupendo Pesa too Yes, it will be 15 kilos A 15 kilos, according to me The first one is here Infallible sciso Even though the mulinello was broken I was able to recover the same I was on ferrata I was on ferrata and I broke the mulinello Well, it's fine Let's do it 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 That's beautiful That's what I'm going to do Bella Fortunatamente we have a mulinello Di scorta Andrei organizzato Di scorta In emergenza Quindi E quindi Sempre col filo Alle 60 E vediamo un po Di rimetterci in pesca Grande Si, si Ricominciamo subito Assolutamente Non c'è troppo da Un altro accessorio Che stiamo utilizzando oggi E' questo Paracolpi Che ammortizza La pressione Sulla della canna Sulla gamba Sui fianchi Durante la cattola del pesce Veramente Molto comodo We could lie to light And the flames cut to dust Future best Was clashed But there's no end to us I keep on falling Keep on crawling And then back into your arms Bound to you I never knew that love could be so loud Why can't I sever the ties I try to cut the cut But you're pulling me tight Why can't I break any mind The part of me that makes us unite If this is wrong If this is wrong Why don't I go Clinging too long to the ropes Cause why can't I sever the ties I try to cut the cut But you're pulling me Pulling me No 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vi posso dire solo che i pesci sono nel lago, ma non dove sono, è giusto o no? Se non è troppo facile. E beh, è normale, no? Ci stiamo divertendo, come avete visto, tantissime catture qui al lago di Trecate. Sto piacere che vi divertite. Bello, bello. E speriamo di avere qualche altra mangiata. Spero di prendere qualcosa di bello. Grazie a tutti. E' un bianco? Un bianco nuovo, messi per la gara del 25, no, che data era, non ricordo. Sono già attive. Penso che ti viene fame quando vedo la moglie oggi. E' più grosso di quelli che prendevo di solito. E' appena iniziato a pescare, che è un mese che pesca. Io voglio che lo pesca. E' appena iniziato a pescare. Conto me sta sudando un po', mettiamo un po' le gocce di sudore sulla fronte del Ciso che ha le prese con il pesce più grosso che finora ha pescato Astorioni. Astorioni non è il più grosso il Marlin. 53 kg eh! 53 kg, qui resisti che dobbiamo farlo Vieni da papà dai! Ehi Andrea mi piace sto lago a me eh! Ciao ragazzi! Ciao Pino! È arrivato qua un 53 kg, 54 kg, grande Ciso, grande Alvaro, mettiamoci qua dietro un secondo dai! Sì sì, vediamo! Dai bello, vedete che vai, bravo! Grandissimo! Vi salutiamo dal lago di Trecate, con Alvaro il grande Ciso che ha catturato... E anche stavolta è andata bene! Bellissimo storione da 54 kg, diciamo che ne vale la pena! Un bianco stupendo! Quindi ciao a tutti, ci vediamo nel prossimo video! Ciao a tutti!